silenzio, che scalpiti e fremiti d'angoscia, rodendo il mostro con strido di denti. Formidabile mostro giapponese, dagli occhi di fucina, un rito di fiamma e doli minerali. Avido d'orizzonti e di prede siderali, io scateno il tuo cuore che tonfa diabolicamente. Scateno i tuoi giganteschi pneumatici per la danza che tu sai danzare, via per le bianche strade di tutto il mondo. Allento, finalmente, le tue metalliche retini e tu con voluttà ti slanci nell'infinito liberatore. All'abbaiare della tua grande voce, ecco il sol che tramonta a inseguirti veloce, accelerando il suo sanguinolento palpito all'orizzonte. Guarda come galoppa in fondo ai boschi laggiù. Che importa, mio demone bello? Io sono in tua balia, prendimi, prendimi. Sulla terra assordata, benché tutta vibri d'echi loquaci, sotto il cielo accecato, benché folto di stelle, io vado esasperando la mia febbre ed il mio desiderio, scudisciandoli a gran colpi di spada. E a quando alzo il capo per sentirmi sul collo, in soffice stretta, le braccia folli del vento vellutate e freschissime. Sono tue quelle braccia ammalianti e lontane che mi attirano, e il vento non è che il tuo alito d'abisso, o infinito, senza sfondo, che con gioia m'assorbi. Ah, ah, vedo a un tratto mulini neri dinoccolati, che sembrano correre sull'ali di tela vertebrata, come su gambe provisse. Ora le montagne già stanno per gettare sulla mia fuga mantelli di sonnolenta frescura, là, a quella svolta bieca, montagne, mammut in mostruosa mandria, che pesanti trottati, inarcando le vostre immense groppe, eccovi superate, eccovi avvolte dalla grigia matassa delle nebbie. E odo il vago echeggiante rumore che sulle strade stampano i favolosi stivali da 7 leghe dei vostri piedi colossali. O montagne, dei freschi mantelli turchini, o bei fiumi che respirate beatamente al chiaro di luna, o tenebrose pianure, io vi sorpasso a galoppo su questo mio mostro impazzito. Stelle, mie stelle, l'udite il precipitare dei suoi passi? Udite voi la sua voce, cui la collera spacca, la sua voce scoppiante che abbaia, che abbaia. E il tonar dei suoi ferri polmoni, crollanti a precipizio, interminabilmente. Accetto la sfida, o mie stelle, più presto, ancora più presto, senza posa né riposo. Molla i freni, non puoi? Schiantali dunque, che il polso del motore centuplichi i suoi slanci. Urrà! Non più contatti con questa terra immonda. Io me ne stacco al fine ed agilmente volo sull'inebriante fiume degli astri che si gonfia in piena nel gran letto celeste.